Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio a voi che siete qui di presenza. Oggi mi è stata anche sorpresa, grazie a tutti. A voi che online guarderanno dopo questa registrazione, riusciranno a ascoltare, anche noi che tante volte possiamo riprendere le registrazioni, riascoltare, condividere con le persone, che tante volte ci sono altre che non hanno la minima idea che si possa anche trovare un studio come questo, no? Anche se ci sono altri, ma penso che la dottrina spiritista, come diciamo sempre, è una luce nella vita di tutti noi, no? E possiamo anche fare luce nella vita di tanti altri. Quindi ben venga. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità di studio, ringraziamo a questi amici incarnati e disincarnati che sono presenti con noi, ringraziamo, Signor Gesù, la settimana che è finita, tutto ciò che abbiamo vissuto, tutte le esperienze che abbiamo potuto provare per il bene e per non tanto bene ai nostri occhi. Ringraziamo, Signor Gesù, la settimana che si inizia, che possiamo meritare sempre il vostro ausilio di questo mondo spirituale che ci intuisce, ci aiuta, ci segue. Che possiamo, Signor Gesù, fare di noi persone migliori ogni giorno. Grazie, Padre, così sia. Così sia. Un mese particolare, questo mese di aprile. Stavo dicendo... Ciao Marica, benvenuta. Chiuso. Quindi è un mese particolare questo mese di aprile, perché stavo sentendo una conferenza di Valdo l'altro ieri e coincidentemente parlava su questa, che 2025 sarebbe un marco na vita di tutti noi, un divisore di acque. E quindi per un passaggio per un mondo migliore e la trasformazione, setaccio, no? La trasformazione di tutto ciò che abbiamo vissuto fino ad oggi. E che principalmente aprile è un mese dove tutti avrebbero la sensazione che stavano andando fuori di testa, indipendentemente di quelli che fosse... indipendentemente se ricco, povero, bello, brutto, ha detto che spiritualmente tutti avrebbero sofferto questa sensazione di che c'era tanta influenza spirituale, tantissima influenza spirituale in tutti i livelli, e quello già vi avevo avvisato, noi dobbiamo stare attenti a questa influenza spirituale. A tutti i momenti. Noi stiamo cercando la luce, quelli che non vogliono la luce, che non vogliono che noi andiamo avanti, faranno di tutto per trascinare. Gente, la domanda di Kardec allo spirito, il libro degli spiriti, devo registrare quella domanda. Perché gli spiriti infelici vogliono trascinarci con loro? Per farci infelici come sono loro. Perché la invidia cos'è? Vedono una persona che sta bene, ma vuole prendere il suo posto, o semplicemente vogliono togliere l'allegria. E questi spiriti usano di tutti i modi per spegnere la nostra luce. E stiamo attenti perché faranno di tutto per spegnere questa luce. E questa luce, cosa lo spirito quando viene a riunione dice a tutti noi qua? Già all'inizio di un mese, inizio di aprile, vi ricordate che durante una meditazione qua, quando è finita la riunione, avete ricevuto ognuno di voi una luce qui. Givaldo ha detto la stessa cosa, che lo spirito è arrivato, Giovanna è arrivata e ha detto, Givaldo, tutta la spiritualità è sulla terra in questo mese di aprile. Stanno lavorando instancabilmente questo mese di aprile sulla terra. I dettagli hanno distribuito luce a tante persone. Mantenete la vostra luce accesa, non lasciate di spegnere. Gente, qui adesso ho detto, ma uomini di poca fede. Io dicevo quello, ho detto, oddio, oddio, oddio.
E alla fine ho ascoltato esattamente che questo mese di aprile è stato regalato a noi questa fiamma. E non lasciamole spegnere, perché utilizzeranno ogni situazione di disagio per influenzarti. Useranno un figlio, un marito, la moglie, i vicini, useranno un inquilino, gente, la provocazione. E se è accaduto in questa armadillo già è più tardi? Già no? No, lo sai che possiamo sempre scivolare. Una confusione familiare in questo mese. Vedi? Io non sapevo che era così, perché si sapeva che era più esperta, io non caduto in questa armadillo. No. Questa è a casa, no? Sì, ma la mia testa, io pensavo che stavo pazza. Esatto. Questo mese. La sensazione di pazzia questo Sì. mese. Sì, Anche altri. Di aver sbagliato Questo anno. tutti questi dubbi. Esatto, esatto. Io ho faticato 2 volte questo mese di mantenere il mio equilibrio mentale. Ho dovuto spegnere tutto, ho dovuto chiudere tutto e dire no, assisto la famiglia Jetson, i Flintstone, vedo qualsiasi cosa che mi tocca, perché gli armadi erano già tutti sistemati, non c'era neanche cosa sistemare nei miei armadi. Quindi ho detto metto Flintstone lì, ho chiuso tutto, ho spento il telefono. Ho respirato, mi sono messa sotto la doccia, pianto, ho lasciato le cose scivolare e dopo ho detto no, adesso è pronto. Via, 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 perché no. Quando ascolto questa conferenza ho detto ma ha aspettato tutto un mese, ha aspettato tutto un mese, marzo, perché così fa. ha aspettato tutto un mese, adesso mancano 3 giorni per finire, ho ascoltato la conferenza sabato. Ho ascoltato sabato. Esatto. Ma è quello che dico, se noi già sappiamo che è così, che siamo in un periodo di prova e espiazione, che ogni giorno sarà più complicato, ma sì, ogni giorno sarà più complicato. Immagino come sarà maggio. Immagine, ma il peggio, penso che la invasione è stata aprile. Da maggio già saremo più cauti, riusciremo già a capire, a non si lasciare trascinare a giugno, luglio. Quanto più passa, se noi siamo riusciti a superare questo aprile, è perché riusciremo a mantenere la luce accesa. Immaginate che abbiamo in mano un bicchiere con l'acqua che dobbiamo camminare senza lasciare cadere. Così è la luce. Qualsiasi vento che noi lasciamo sballare lo faremo spegnere la luce. Se la luce spegne, lì siamo guai per accendere nuovamente, dobbiamo aspettare un altro momento per accendere questa luce nuovamente. Una semplice parola, un semplice dire di mal modo può cambiare una situazione gigantesca e causare una tempesta in corpo d'acqua. Io ho cancelato 2 persone della famiglia del mio Instagram questo mese, perché no, molto per la mia testa, ma pensando adesso un po' meglio, conoscimento e responsabilità. Esatto. Un po' più tollerante. Preghiera per quelli che la benevolenza, ma principalmente con noi. Dobbiamo lasciare che gli altri dicono quello che vogliono, gente. Le persone possono dire quello che vogliono. Sono io che devo avere un filtro evangelico da benevolenza, da carità, dell'amore per me stessa, di non lasciare passare nulla a me. Gli altri possono dire quello che vogliono. Ma se io mi lascio trascinare, prendo delle attitudini così al lampo, mi troverò in male. Nell'ora della tempesta non possiamo prendere l'attitudine nessuna, perché dopo ci pentiremo. Non prendiamo, anche se ho deciso di uscire dal mio lavoro, ma in quel momento lì non posso dire quello che pensa il mio capo. Devo mantenere la mia integrità, la mia serenità, vado via.
penso, un altro momento torno, parlo con calma, magari era solo un momento, tutto va bene. Sì, io in quel momento dico, prendo la mia borsa, do una borsata nella faccia di lui, me ne vado. Anche se quella la volontà di fare, non posso fare, devo avere questa deglutire, perché tante volte in quel momento abbiamo filtro spirituale con translate per tradurre quello che voglio ascoltare, quello che voglio causare la zizzania. No, sintonizzano e ascoltano quello che vogliono. Prima ci abbiamo noi, no? Logico. Dobbiamo riconoscere che abbiamo un problema. Esatto. Dobbiamo farlo bollire lì senza esplodere. Ma l'altro non c'è, sei te che E questo mi tenevo di dirvi perché mi è caduto così come questa informazione mi ha colpito, perché da 3 settimane che sto dicendo in conferenza: prendete cura della vostra luce, non lasciate questa luce scendere, non entriamo in discussioni. Volontariamente è arrivato un consulente, no, che lui lo portava a casa e ha lasciato la macchina, non sapevo che macchina aveva, in un parcheggio privato. Quando sono arrivato ho visto che ho capito la situazione e c'era la proprietaria del parcheggio che era lì che si puliva i vetri nervosamente. Ho lasciato andare via lui, l'ho salutato e quindi poi mi sono diretto dalla signora, conosco, ma non sapevo che la macchina che fosse quella lì, la sua, insomma, pasticcio. E gli ho detto, abbia pazienza, mi scusi, ho visto che abbiamo occupato il parcheggio perché la signora ha anche messo il cartello di dietro di sosta, che non c'era. E gli ho detto, abbia pazienza, mi scuso, è colpa mia perché non sapevo che avesse quella macchina, non ho collegato, veramente, più di questo non posso chiedere. Allora si è messa a parlare d'altro, si è rilassato un pochettino, mi spiaceva. A volte anche noi rischiamo di essere involontariamente la causa, perché nessuno l'ha fatto apposta. Ci mancherebbe altro. Esatto. Cioè, tante volte sono situazioni che dobbiamo stare attenti per non causare un semplice gesto, gentilezza, gentilezza. È lì, uno può stare arrabbiato se tu sei gentile, ma se uno è arrabbiato, tu vai arrabbiato, fuoco con fuoco, la fiamma cresce e lì si bruciano tutte e due. Lì si bruciano tutte e due. Per evitare che col tempo ci fosse queste cose, subito. Scusi, colpa mia. Esatto, Chico já ha insegnato, anche se non è colpa mia, pesta di Valdo, quelli troglodita, ha pestato mio piede e mio sapato nuovo, ho appena comprato la scarpa nuova. Ho detto, scusami, penso che ho lasciato mio piede sotto il tuo. Quindi, se ci danno questo esempio, scusami, penso che ho lasciato mio piede sotto il tuo, con la scarpa nuova, che non volevo che nessuno la toccasse. Ma noi non abbiamo ancora imparato a fermarsi. È se non c'è confusione, se non c'è quello urla e tutto, solo allontanarsi in silenzio, cancellare per preservare la tua salute mentale, sì, ma tutto con calma, non ho parlato niente, solo per me questo già sono stanca, è molto per me. È un sbaglio. No, in questo caso se non hai entrato in litigio, no, solo per me questo è il mio limite, perché più che questo già non posso. No, sì, allontanarsi è giusto, perché nessuno deve stare lì a ascoltare. Ma pensa giustificativa. Arrivederci, solo perché è molto. Ma le persone, credo che, non lo so se sempre, ma credo che chi è in sbaglio sa. Nel fondo sì, sappiamo quando facciamo una cosa in sbaglio. E così, in questo modo, non bisogna giustificarli. In quel momento no, deve solo allontanarsi, perché se la persona sta urlando davanti a te, e cosa deve fare? No, io mi ritiro. In quanto continuerai a urlare, mi dispiace, ma urlerai da solo. Io non sono un bidone, quindi
mi dispiace, io me ne vado, mi giro e me ne vado. Quando sei tranquillo, quando hai voglia di parlare o se hai bisogno, vieni da me e parli, ma in questo modo no, non siamo obbligati, definitivamente. E quando Gesù dice, se uno ci bacia, né, picchia una guancia, deve porgere l'altra. Non è che devo dare l'altra, devo semplicemente lasciare quel momento e dopo torno come se io stessi offrendo novamente l'altra guancia per vedere qual sarebbe la reazione di quella persona. Ma lì è un intendimento che dobbiamo avere fino a quando quella persona capirà che in quel modo non può continuare. E questo dobbiamo stare attenti, perché sono energie che dopo che viene a noi o nell'ambiente, per pulire quell'ambiente dopo, gente, sono tutte le pareti impregnate con quelle. E non dobbiamo neanche mai discutere quando siamo a casa. Io ho già detto una volta, quando avevo problema cosa facevo? Invitavo a cena fuori. Sì. Perché non si poteva urlare, non si poteva litigare, non poteva venire a minacciare, quindi io dicevo andiamo a cena fuori. Già sapeva cosa ha detto, andiamo a cena fuori. Quindi perché fuori è meglio che a casa, perché a casa tante volte si va a discutere, dice delle cose che dopo e rimane tutto lì attaccato alle pareti. Dopo per pulire devo pregare, devo pulire tutti i pavimenti, devo pulire. Tante volte è necessario anche passare le tinte nelle pareti delle case per togliere l'energia malsana della casa. Perché rimane impregnata, sono energie che impregnano. Perché entri in ambienti sono puliti, respiri, altri ambienti entri o fuori stai bene, arrivi a casa e inizi a litigare. Arrivi a casa, il mondo inizia, sembra che tutto va storto. Perché? Perché ci sono energie impregnate lì. I figli, non litighiamo, perché rimane tutto lì, ogni urlo rimane urtato nelle pareti. Quando litighi, com'è rotolarti nel fango? Pulito non esci neanche te. Qualunque, anche No, sei ovvio no. esci sporco. Ovvio no. Siamo tutti nel stesso brodo, nel stesso ambiente. Per questo deve avere sempre uno che deve mantenere la serenità e dire no, me ne vado, mi dispiace, ma io... Entriamo nel Vangelo? Capitolo 14. Istruzione degli spiriti. Wow! L'ingratitudine dei figli e i legami familiari. Capitolo 14. Gente, mi sono dimenticata. Oggi è lunedì 28 aprile 2025. 28 aprile 2025. Onora tuo padre e madre, pietà filiale, chi è mia madre, che sono i miei fratelli, la parentela di sangue e la parentela spirituale, istruzione degli spiriti, le ingratitudini dei figli e i legami familiari. L'abbiamo già iniziato 15 giorni fa, 2 volte. Siamo in questo punto qui, o spiritisti. Comprendete oggi il grande ruolo dell'umanità. Già la introduzione già ho fatto, perché questa frase qua serve a tutti. Vale? Grazie. O spiritisti, comprendete oggi il grande ruolo dell'umanità. Sappiate che quando generate un corpo, l'anima che in lui si incarna viene dallo spazio per progredire. Prendete coscienza dei vostri doveri e mettete tutto il vostro amore per avvicinare quest'anima a Dio. È la missione che vi è stata affidata e di cui voi riceverete la ricompensa se la compirete fedelmente. Le vostre cure e l'educazione che le darete concorreranno al suo perfezionamento e al suo benessere futuro. Riflettete sul fatto che a ciascun padre e a ciascuna madre Dio domanderà: che cosa avete fatto del bambino affidato alle vostre cure? Se è rimasto indietro per colpa vostra, il vostro castigo consisterà nel vederlo tra gli spiriti sofferenti, quando era proprio da voi che dipendeva la sua felicità.
Allora sarete voi stessi, tormentati dai rimorsi, a domandare di riparare questa colpa. Solleciterete una nuova incarnazione per voi e per lui, nella quale lo circonderete di cure migliori e lui, pieno di riconoscenza, vi circonderà del suo amore. Grazie. Chiaro, no? Dovrebbe essere un'incarnazione piuttosto felice, è solo un rifinire un po' quello che c'era da fare. Sembrerebbe così. Ci sono Comprendete dei oggi il figli. grande ruolo dell'umanità. Vediamo, quando è generato un corpo, l'anima che lui si incarna viene dallo spazio per poter dire. Questa è una conoscenza che sembra quasi, cioè, non è la prima volta che vengono dette queste cose, perché già anche la religione parla ok, c'è Dio. Però, leggendola attentamente, molto profondo questo aspetto, perché ti chiarisce qual è tutto il viaggio del perché sei venuto qui. Questa è una frase che secondo me, almeno io me la scrivo ben grossa, non perché io devo generare dei figli, ma perché io sono un figlio che è stato generato e quindi mi ricordo Che sei venuto qui per venuto progredire. così tanto per cosa. Quindi È venuto a scuola. è venuto a scuola. Come tutti. Soprattutto l'importanza che ha un avere di chi genitore è necessario e utile per noi e per i figli che generiamo, proprio questa istruzione spirituale, quindi non solo dare qualcosa di materiale, quindi farlo crescere, ma anche da un punto di vista spirituale, cosa che pochissimi, anzi molti pochi, molto poco fanno, quindi questo è importantissimo. E neanche solo intellettuale. Esatto. Le vostre cure e l'educazione che gli darete concorreranno al suo perfezionamento e al suo benessere futuro, perché qui parla di qual benessere? L'integrità, la padronanza di sé. Dell'anima. Il benessere futuro, concorrerà al benessere futuro. Perché? Perché anche se quel figlio si perde nella via della strada por qualquer motivo, che vediamo tanti, ma se ha dentro il seme di quello che i genitori gli hanno dato, della moralità, dell'amore, di situazione dell'esempio e anche le religiosità, cosa accade? Avete sentito in il perdono, quelli video su perdono che ho messo? La quantità di giovani che vanno alla droga e só escono quando trovano la religiosità. Tanto che in Brasile ci sono tantissime, il forte delle chiese in Brasile è lavorare con giovani dipendenti di droga. Perché? Perché riescono a fare tramite la fede, a fare con che loro si allontanino. In che senso? Quando ritrovano la fede, cosa accade con loro? La spiritualità riesce a lavorare per aiutarli, perché apre lo spazio attorno a loro. E questa responsabilità è una responsabilità dei genitori. Noi oggi siamo adulti che la grande maggioranza non ha ricevuto l'educazione religiosa come si doveva. Non è obbligare ad andare alla scuola domenicale, non è obbligare ad andare a fare la catechesi che fa di quelli giovani, un giovane con la fiducia nel futuro, no? E quindi tutto questo fa la differenza. Quando io sono stata creata con salmi, perché tutto nella nostra casa, mio papà usava salmo, e i salmi di Davide, di Daniel, che ci dava forza e coraggio di non mollare mai. Dovunque sei, qualsiasi sia la situazione, davanti ai leoni, nella cova dei leoni, che siamo tutti i giorni quasi messi nella cova dei leoni, siamo tutti i giorni in situazioni come Davide, di grandi sfide, di invidia, di persone che vogliono togliere quello che hai, di persone che vogliono distruggere, di persone che vogliono prendere il tuo posto, di persone che ci vogliono male gratuitamente, di certo modo. Quindi il semplice fatto di essere felice o di cercare di essere una persona positiva, anche se non hai nulla,
la invidia esiste. E se io non sono come Davide, come Daniel nella cova del leone, come Davide, come tutti i salmi, leggete i salmi, gente. Il Signore è mio pastore, nulla mi mancherà. Quindi, quando dice amare a Dio su tutte le cose e al prossimo come a te stesso, qual è il primo comandamento? Amare a Dio su tutte le cose. Perché anche se mio padre e mia madre mi abbandoneranno, il Signore non mi abbandonerà. Salmo 36 o 38. Quindi, queste sono cose che metti dentro, è dentro. E quando le situazioni e le tempeste arrivano, dice, Signore, aiutami. Il Signore è il mio pastore. È lì la fede. E se io insino questo, poi nel momento un giovane può non volere, ma è stato seminato questa forza, questo coraggio. E noi dobbiamo fare con noi stessi, dobbiamo essere, come stiamo facendo, dobbiamo essere evangelizzatori di noi stessi. Devo cercare, devo leggere, devo mettere questo dentro di me, perché fra un po' avrò bisogno, perché... Esatto. Ma Frate, non è strano, scusa per l'ignoranza, perché ma non è strano un poco, è una palla di neve, perché se io ho fatto qualcosa in un'altra vita, a vita scorsa, a una persona, e adesso in questa vita è mio padre o la mia madre, e adesso bisogna imparare quello, qualcosa che sia. Ok, ma il sbaglio continua con mio padre o la mia madre. E dopo in un'altra vita loro bisogna imparare, perché ma loro furono utilizzati per insegnare a me. Dipende. Ma Dipende, perché neanche sempre i padri sono loro padri. Tante volte i padri e madri sono figli di quelli che sono suoi figli oggi. Sì? Tante volte sono i figli più responsabili e quelli che inquadrano i padri, i genitori, che i propri genitori. Quindi il ruolo si è invertito. Ma in una prossima vita, vediamo, loro, perché pensiamo, per me, un esempio. Ok. Per me mio padre ha lasciato, la mia madre, mamma mia, e io, ma va bene, no, ok, accetto, è questo, per me tutto bene. Ma il sbaglio già è fatto con quella bambina, ma in un'altra vita loro bisogna sentire o imparare quello che hanno fatto con quella figlia. No? Ma No. già è finito. Non è detto. Sa perché? Perché in realtà immagini che sei tu che avevi 2 figli e li avevi abbandonati. Sì, e adesso... E quindi in questa esistenza sei venuta per passare per la stessa esperienza. Cosa hai fatto tu con questa esperienza? Non hai incolpato loro 2, non hai litigato con loro 2 e hai perdonato. Già è finito questo lì. karma, questo... Finito lì. Perché? Bravo. Perché il tuo modo di agire, la tua comprensione ha rotto la catena. Immagini da quante vite può venire questo? Che tu non perdoni, odi. Se tu oggi, quello che sarebbe a te una prova, tu non superi questa prova, incolpa loro 2 e passa a vivere una vita di inferno e fare la vita loro per vendicarsi un inferno, diventa un'espiazione, sia per te che per loro. Perché dovete tornare insieme. Continua. L'obiettivo dell'espessare le catene è il perdono. Quando io perdono l'altro può fare quello che vuole con me. Se io perdono, la catena è spessata e io non sono più obbligata a tornare a fare questo. E la soluzione è sempre nelle nostre mani. E lì cosa dico? Questi odi che vediamo oggi, gente,
tutto il caso di ossessione che vediamo oggi. Fortissimo di tutti questi attaccamento. Se noi immaginiamo quello che ha detto Sergio in conferenza, che a meno di 100 anni abbiamo avuto delle guerre, abbiamo avuto delle situazioni di disagio gravi, cosa abbiamo fatto e dove sono quegli spiriti a quali noi abbiamo fatto male? Sono giustamente ancora a ricorrere dentro. E quanti sono che male abbiamo fatto? Capisci? E quindi se questo è un momento di prove e espiazioni, io non posso andare avanti come in un videogame, passare di fase. Se io non supero questo, voglio dire che io ho proprio da rassegnarmi e cercare di fare il mio meglio, non di soffrire, perché sono venuta a farti soffrire. Hai perso il suo tempo, la tua incarnazione, perché io sarò felice indipendentemente di te. Perché la mia felicità non è vincolata a nulla che ho e né a nessuno attorno a me. Quella storia mia nonna diceva che ho detto, mi sono innamorata, questo ha guadagnato il mio cuore. Ho detto, sei persa. Il giorno che decidi andare via il tuo cuore, porta con sé, sei morta. Quindi non dare il tuo cuore a nessuno, il tuo cuore è tuo. È come la tua felicità, puoi condividere con un'altra persona, puoi aggregare la tua con l'altra persona. Allora, non fonde mai la tua vita con la vita dell'altra persona. Hai una vita e devi continuare ad avere una vita. L'errore più grande dell'universo e dell'essere umani è chi pensano che quando si sposano io devo vivere per te, tu devi vivere per me. No, noi dobbiamo vivere insieme, ma sapere Khalil Gibran, brindate, ma non bevete dalla stessa tazza, dalla stessa coppa. Si formano ognuno al suo posto. Sono distanti e sono insieme, perché queste cose confondono. È come quando passiamo a avere figli. Abbiamo figli, dimentichiamo che abbiamo una vita, dimentichiamo che abbiamo un marito, dimentichiamo che dobbiamo vivere ancora. All'ombra uno dell'altro. Si prestano questo e non crescono uno all'ombra dell'altro. Khalil Gibran. Esatto, perché Dio... Principalmente c'è qualcuna cosa più da fare e pensa, mamma mia, non ho vita per me, non ho tempo. Esatto. Credo che la missione... Questa è diversa, ma anche in questo momento devi sapere i limiti, perché se no non fai neanche un beneficio a quell'anima. L'attaccamento. Cercherò dov'è? C'è un testo che dice le madri non necessarie. Le madri non necessarie. Anni fa ho pubblicato nel gruppo, devo cercare dov'è. Cosa dice? La madre riesce a essere una madre quando passa a non essere necessaria ai figli. E questa è la difficoltà di tutte le madri. Il giorno che mio figlio sarà indipendente e non dipenderà di me per nulla, perché ho insegnato lui a vivere, ho fatto il mio ruolo. Il problema è che spesso si viene giudicati. E viviamo in una società dove una madre comunque ha l'istinto di protezione, e io ne ho, quindi quando sono piccoli hai questo istinto da leonessa, però guardando anche da lontano, perché uno cerca anche di responsabilizzarli, perché sostituirsi, e ne vediamo purtroppo tanti, non è bello. Nel momento in cui crescono, impari a lasciarli andare, a fare le esperienze. Ma è capitato a me di venire giudicata come fai a lasciare il tuo figlio fare. Mi è successo parecchie volte
Io dicevo, ma è giusto che lui faccia le sue, col mio supporto, io ci sono, però lui deve fare le sue esperienze. Cioè, e ti dico, quello che veramente c'erano persone che erano anche invadenti, no? In questi pensieri che avevano, magari anche gente che figli non ne aveva. E quindi io ho uno dei figli che è tatuato, no? Ma io non avrei mai permesso al mio figlio è un bravo ragazzo. Però ai tatuaggi, questa storia venivo io colpevolizzata perché non avrei dovuto permettere a mio figlio a fare i tatuaggi. E allora ho detto, adesso li faccio pure io. Così sono una cattiva madre della tutta, che capisci il giudizio, si è tante volte condizionati dal giudizio. Sì, purtroppo sì, io ne ho passate tante per quanto riguarda i miei figli, però li ho capiti, siamo liberi. Io faccio la mia vita, loro fanno il loro, ci sono quando ci devo essere. Non sempre. Esatto. Perché anch'io ho diritto, ma perché io sono stata condizionata da una situazione familiare. Cioè, quindi tu cresci in queste cose. Era la tua prova del 9. Io voglio essere diversa. Cose come magari tanti di noi hanno fatto perché erano delle regole da seguire, era quello. Poi ti rendi conto che tu ti sei anche persa dopo le regole. Sbagliare non puoi sbagliare da solo. È tutto l'equilibrio. Dobbiamo cercare l'equilibrio. Cosa abbiamo vissuto, come abbiamo vissuto, perché di certo modo ci condiziona. Ma crescendo sappiamo che non dobbiamo lasciarsi condizionare. E secondo, le opinioni dell'altro. Sì, quello. Ma se ti sono obbligata perché dovevi muovere. Lui è autistico e c'è quella situazione perché lui è un filo tenue che lui è autistico, io come mamma voglio moltissimo che lui sia indipendente. In un altro modo, lui è autistico e voglio tantissimo proteggere del mondo, degli occhi delle altre persone quando lui è con il flapping e tutto il parco di giochi come un extraterrestre nella terra e lui così, gli altri bambini così, la madre così, il padre. E in questo momento io voglio fare così in lui per nessuna persona vedere più. Ma dopo respiro e penso, c'è cosa che come mamma, papà, non posso evitare. Lui deve Vivere. sì, e duele molto più che se fosse una cosa mia, sì, ma è questa espiazione proprio che vive e è difficile. E come in questo di la buona mamma è quella che non c'è bisogno più. È difficile perché non lo so. In questo caso non possiamo fare questa cosa. Stiamo parlando di due cose molto diverse. Stiamo parlando di figli indipendenti che sono creati con una dipendenza come se fossero e diventano ammalati davvero. Ma i figli come vengono determinati come tuo è una situazione completamente diversa, ma anche lì cerchi tu con la conoscenza di fare quello, non è che puoi proteggere dagli occhi degli altri di determinata cosa che si comporta o determinato comportamento. Lì è un'esperienza che lui deve vivere e deve sopravvivere a quello perché di più l'esperienza non è a lui. Anche a me. Anche no. È anche a agli te. altri. Perché una situazione di questa, l'esperienza tante volte non è a lui, ma è a te. Allora, no, è tutto bene, salutare, tutto bene. Io penso, sto reclamando di pancia piena. Perché Sto mi lamentando con la pancia piena. Amo la vita di popolo. Lui è un regalo di Dio che non pensavo in questa vita che merecia. Non pensavo. Ma c'è questo dell'autismo e
non lo so a che punto bisogna essere carinnosa e tutto, e fare cosa per lui, o a che punto lasciare Gabriel fai da solo, perché è capace. E viene mio marito, no, ma lui è autistico. Io, sì, ma non è incapace, bisogna da fare. E entro in questo... Devi solo, in questa confusione, in questa dualità, devi solo pensare una cosa. Se io oggi non ci fossi, Mamma, non lui è lo so. capace di fare le cose? Non voglio pensare così. Quindi noi dobbiamo pensare sempre se io non ci fossi. L'amore deve dare incondizionalmente, ma deve aiutarlo, insegnarlo a fare le cose per se stesso. E quello deve insegnarlo a fare, deve lasciarlo fare. Perché se ogni volta che lui deve fare una cosa, per il fatto di essere diverso, io vado e faccio a posto suo, io non lascio che le sue ali crescano. La farfalla, cos'è la farfalla? Un brucolo con tanta difficoltà di uscire di lì di dentro. Cosa ha fatto il bambino vedendo con il nonno che vedeva il brucolo lì nell'albero, che cercava di rompere, ha detto no, c'è qualcosa lì che vuole uscire, posso aiutarlo? Non ha aspettato la risposta, è andato con il dito e ha rotto questo brucolo per far uscire l'animaletto che pensava avere dentro. Lì il nonno ha detto no, mio amore, tante volte non possiamo aiutare perché? Perché il fatto di aiutare farà con che questa farfalla non voli mai, perché la difficoltà che trova in uscire di lì è che fa con che sue ali siano forti, perché è l'esercizio che fa per riuscire a volare. Adesso non riuscirà a volare. E quindi se io tutte le volte che deve fare una cosa vado e faccio io, non è che non deve fare, ma un esempio banale vi do. Sono sempre stata molto indipendente, sono venuta a vivere qua, Mario con tutto amore, io, nossa che sede, aspetta che prendo l'acqua. Ah, vado a fare, non lascia che faccio, a un certo punto ho detto, ma questo è fuori di testa. No, io devo fare le cose, devo muovermi, devo movimentarmi, perché con tutta la gentilezza, volendo essere gentile, mi stava togliendo la mia libertà di agire. A un certo punto ho detto, non basta, io non voglio che faccia tutto. Ovvio che ci sono, ma voglio fare una gentilezza, ok, voglio fare una gentilezza, ma io, se tu domani non ci sei, e... Ah, ma che pensiero? Ho detto, no, ma io non posso fare questo con me. Stai togliendo la libertà di agire, di essere indipendente, di fare le cose. Non posso, io devo fare le cose. E ti ringrazio quando io o Pegrizio non voglio alzarmi. Amore, dammi lì un copo d'acqua per favore. Amore, prendi il mio occhiali che ho dimenticato sopra. Amore, ma lì... perché in quel momento io posso darmi il lusso perché lo so che a lui piace, che a te piace, ma non posso permettere che tu sostituisca quello che devo fare io, perché questo è un errore che i genitori commettono con i figli. L'istinto materno è l'istinto È la protezione che impedisce quegli esseri umani di battere le proprie ali. Perché rimangono a casa? Perché? Perché non riescono a essere indipendenti. Io ho visto un filmato questi giorni che stavo cancellando le cose del mio telefono e lì è venuto fuori un filmato che vi invierò nel gruppo. Non lo so chi ha messo nel gruppo questo filmato. Metterò nel gruppo questo filmato nuovamente di uno che anda in ginocchio così con la testa girata dietro. È l'unico caso al mondo. Non lo so chi ha messo nel gruppo. Non sapevo neanche che c'era. Stavo pulendo il video, ho detto, mio Dio, mi sono spaventata nel primo momento, ma ho detto, ma cos'è questo? Pensavo che fosse un montaggio, una cosa così. No, questa è una malattia rarissima che anda in ginocchio e ha la testa girata completamente dietro.
e mangia, fa delle cose, fa la vita normale. La testa girata tutta indietro. È tutta, non ha un collo, è tutta dietro la testa. E lui deve andare così e fa tutto. E lui dicendo, sono grato a Dio, quando ha detto quello alla fine, ha detto, sono grato a Dio per questa esperienza e per tutto ciò che riesco a fare. Adesso immagini se qualcuno facesse, lì era il caso, di fare tutto per questa persona, per fare tutto a questa persona. Ma lui ha detto, no, devo fare io, devo camminare io, devo andare io. E lì per dire, dobbiamo proprio capire la necessità della nostra indipendenza. Anche se da piccole non abbiamo avuto questa opportunità, ma io posso oggi respirare e non posso commettere lo stesso errore, non posso lasciarmi trascinare con la stessa situazione. Ok? E siamo attenti perché io avrò bisogno di me, perché quando devo scappare e nessuno vuole scappare con me, io devo scappare comunque, non posso restare e morire se non voglio venire, no? E quindi la situazione è questa. Se vuoi sfamare una persona, non dargli del pesce, ma insegna a pescare. Esatto. Perché se dai il pesce lo sfami per quel giorno. Se gli insegni a pescare, lo sfami per tutta la vita. Esatto. E una cosa molto importante che penso dobbiamo stare attenti è che tutte le volte che noi passiamo a fare una cosa per qualcuno, no inizio quella persona ci ringrazia. Dopo continua a fare quella cosa, la persona già si lascia che si merita. E quindi fra un po' continua a fare, quella persona dice, già prende quello come un dovere tuo di fare. E un giorno che semplicemente dici no, ma questo sono stanca, non posso più fare le stesse cose e smetto di fare. Lì hai comprato un nemico per il resto della vita. Perché quello che era una cosa che facevi per piacere, per fare un piacere, è diventato un obbligo da parte tua. Il giorno che non fai, guai a te. Ma io, con questo a me mi dispiace, ma io dico, no, dico, io non mi lascerei trascinare per un senso di colpa, non mi lascerei. Questo è un sentimento. Io potevo pensare come mi facessi io proprio un favore a stare mezz'ora in più, perché proprio non riesco. Non era vero, perché poi... Ma vabbè, se proprio ne ha bisogno, se proprio farle piacere. Grazie, grazie. Prima magari mi fermavo, andavo via, ma già via, che magari era già anche passato. Ho cominciato ad andare via all'ora giusta, e quando aveva bisogno me lo diceva lui, e io gli facevo pesare. Se proprio, vabbè, pazienza, questa volta. Grazie, grazie, no, grazie. Ossia, non è che dobbiamo fare torto a nessuno, non abbiamo bisogno, ma dobbiamo solo stare attenti perché dopo ci lamentiamo che gli altri si trattano così, così, così. Perché? Perché siamo stati noi a creare quella situazione. Abbiamo lasciato noi quella situazione arrivare. Per questo la indipendenza dei figli, o più difficili situazioni che si trovino, noi dobbiamo avere sempre anche, no, adesso cerchiamo di fare i limiti tante volte in situazioni complicate è più difficile, ma deve avere, sì, anche lì, in qualsiasi situazione devono avere. Ok, gente, oggi è stato un Vangelo diverso, ma comunque dentro sempre del tema. Non respingerete dunque, Katia, leggi tu per favore. Non respingerete dunque il bambino in fasce che rifiuta sua madre, né quello che vi ripaga con l'ingratitudine. Non è il caso che lo ha fatto così, né il caso che ve lo ha mandato. Un'intuizione imperfetta del passato si rivela.
e da ciò deducete che l'uno o l'altro già ha molto odiato o già è stato molto offeso e l'uno o l'altro è venuto per perdonare o per essere perdonato. Madri, abbracciate dunque il figlio che vi causa dei dispiaceri e dite a voi stesse, uno dei due è stato colpevole. Comportatevi in modo da meritare i piaceri divini che Dio concede alla maternità, insegnando a questi figli che sono sulla terra per perfezionarsi, amare e benedire. Ma ahimè, molte di voi, invece di cancellare attraverso l'educazione i cattivi principi innati dalle esperienze precedenti, esistenze precedenti, trattengono e sviluppano questi stessi principi con colpevole debolezza o noncuranza. E più tardi il vostro cuore amareggiato dall'ingratitudine dei vostri figli sarà per voi già in questa vita l'inizio della vostra espiazione. Il compito non è così difficile come voi potreste credere e non esige assolutamente la scienza del mondo. L'ignorante come il sapiente possono compierlo e lo spiritismo viene a facilitarlo facendoci conoscere le cause delle imperfezioni dell'anima umana. Ok, grazie. È più chiaro di così, poi quando l'hai vissuto si unisce, come si dice, teoria e pratica. Esatto. Tante volte deve prendere la pratica senza la teoria. La Sì, teoria viene dopo e la sì, pratica ti fa tremolare. sì. Invece la teoria viene un po' in sollievo. Esatto, per dire sono riuscita. Sì. Molte di voi, invece di cancellare attraverso l'educazione i cattivi principi innati dalle esistenze precedenti, trattengono e sviluppano questi stessi principi con colpevole debolezza o noncuranza. È chiaro questo? Perché? Perché i bambini già da piccolo nel Vangelo c'è un capitolo che parla su questo. Vi ricordate? C'è un capitolo che parla della tendenza dei figli già quando nascono, i bambini già dimostrano quello che sono, il suo carattere, il suo modo di essere. E noi tante volte ridiamo di quello che fanno, di quello che, come si comportano, che è un comportamento normale, cosa che tante volte sappiamo non essere un comportamento normale. Sì, diciamo che la consapevolezza della reincarnazione ti fa comprendere queste cose, perché vedi in questi bambini, che sono bambini innocenti, bellini, un carattere molto forte, molto impetuoso, un istinto proprio portato verso lo scontro, la sfida. È impressionante comunque capire, cioè riconoscere questo se non comprendi la reincarnazione. Perché basterebbe già non dirò Steffi, perché la mia madre non sa nulla di reincarnazione e c'era davanti a sé degli spiritelli che solo la sua ciabatta risolveva. Tutto quello che hai detto tu dei carattini, karate, io veramente oggi mi sono messa a ridere perché vedo oggi io seduta qua, gli dicevo quello che volevo, che facevo quello che volevo e la bocca viveva aperta, il labbro, perché il dente è sempre stato grande. La bocca aveva sempre, ma lì non c'era altro modo, con 7 figli non riusciva a parlare e non conosceva la reincarnazione, ma ha fatto come un buon pastore, con il suo cajado, con il suo bastone, ha saputo bastonare, perché piedi di gallina non uccide i puccini. Ah, ok. Il piede di gallina non uccide i puccini. E se lei non avesse fatto quello che ha fatto qui, che è scritto qui, io vi dico sinceramente, non lo so dove sarei, perché io rispondevo proprio, ma sapevo che lì, e era lì, apanhava, non
non piangeva e ainda continuava a parlare toni chivatati era lì e continuava a dire, gente, no, nonostante le sciabattate, perché lei dava delle... ha servito in quel momento non perché aveva ancora il genio e il carattere da moldare. Cosa si fa a moldare un diamante, gente? Come si fa a moldare un diamante? Come si fa a fare una scultura? Come si fa a fare un tavolo di questo? Se non lo picchi. Tutto. La vita, quelli che sono con noi sono l'istrumento di Dio per perfezionare. E se io ho avuto una madre come è stata lei, è perché io necessitavo in quel momento, e ti dico sul serio, e ti dico sul serio, questo poteva esistere mille modi, ma in questo caso lì, in quel periodo, in quella epoca, non mi ha lasciato nessuno segno. Perché io e i miei fratelli, anche se anche loro di meno, perché faceva finta di loro, delle scimmellate, e quindi per dire, ognuno ha la necessità diversa di avere questo, come si dice, ha fatto quello che doveva fare esattamente come ha fatto. E dico, e noi oggi siamo tutti a posto, non c'è uno drogato, non c'è uno viziato, non c'è uno alcolici, non c'è uno... Ma erano spiriti diversi, non puoi comparare gli spiriti, tu non sai che spirito era. No. Però io mi ricordo che una volta siamo aveva 3 o 4 anni e è andata da sua madre a chiedere qualcosa, l'ha disturbato, insomma. E lei che voleva mangiare, sta tranquilla, gli ha fatto male, non va. E lui si è messo a piangere e ha detto, credevo fosse mia madre, invece non lo sei, perché mi tratti male. E io ho pensato che una madre non deve mai trattare male il figlio. Mi dispiace, io mi ho messo fuori di casa. Quindi ci sono, Nuncia, tu hai sempre un ragionamento oltre quello che è la realtà della vita normale. Sei sempre oltre quello che è un mondo di prove e espiazioni. Io comprendo che esiste un mondo dove noi un giorno la malvagità, la invidia, la gelosia, l'odio, queste cose non esisteranno più in noi, non esisteranno più. Ma sono venute molto meno, o che è un peccato. È un peccato gigantesco, Nuncia, perché anche essendo contro la violenza, io sono contro la violenza dell'ignoranza, ma una madre che prende un scinello, che prende un infradito e che dà le 30 ciabattate, sia che sia nelle gambe, nella chiappa, non è che sta insegnando a educare di certo modo, è un modo di educare strano, ma è un modo che funziona e ha funzionato di certo modo. Io dico, i miei figli ho fatto molto meno, non ho fatto neanche 1% di quello, perché già erano spiriti che non avevano quella necessità. Ok? Erano spiriti diversi, ma quelli lì che sono venuti in quella generazione mia, io dico, eravamo ancora, era necessario. È come noi, una volta mangiavamo, avevamo denti, avevamo peli, avevamo un atteggiamento diverso, perché eravamo ancora molto primitivi. Ma con il passare dell'esistenza, con l'evoluzione, abbiamo perfezionato il nostro corpo, abbiamo perfezionato la nostra alimentazione, abbiamo perfezionato il nostro modo di relazionarsi con gli altri. Tempo fa, se qualcuno mi dicesse qualcosa, si prestasse ai miei piedi, lo scendevamo. Eravamo bellicosi a molto di più.
E ci sono hoje ancora persone bellicose? Sì. Ok? Só que determinati ragionamenti non possono fare parte hoje ancora di questa situazione, perché noi dobbiamo sapere esattamente, e noi só possiamo provare determinate cose quando siamo dentro. Hai figli? Hai avuto figli? Ma sono stata figlia. No, è molto Ma è importante. Io non diverso. so cosa mi piace. Ma è diverso. Noi non sappiamo mai che spirito riceviamo come figli, perché il modo che sei stata trattata tu, o modo che sei stata trattata tu e come figlia, è stato per un'anima che oggi, per quello che parli tu, già sei in un altro livello, che non hai bisogno di quell'esperienza, ma tu non sai o spirito perfetto che magari già hai un conoscimento un po' più aperfeiçoato di che spirito riceverete come figlio, giustamente per provare quello che dice. Perché noi diciamo sempre, enquanto non è figlio, agisce di un modo. Voglio vedere, il giorno che sarai padre e madre, io non ti desiderio male, io non ci voglio male, solo voglio che abbia un figlio come sei stato tu. Quello, noi non possiamo dire il mio cognato, e mia cognata, non avevano figli e non avevano nipoti. Vedevo come trattavano i miei figli quando erano a casa loro. Il giorno che è diventato nonno, passavano sopra di loro, passavano sopra di lui. Capisci? Quindi è diverso quando non sei dentro della situazione. È come dire, io non uccido. Dipende. Io non posso dire oggi, io oggi coscientemente dico, io non ucciderò, non sono capace di uccidere, ma in una situazione di difficoltà io non posso affermare questo, perché non lo so come mi comporterei. Quindi non posso dire oggi, no, chi uccide non deve trattenersi, deve fare... Però come fa a sapere se il suo figlio necessita di sberle o di è un istinto di madre, Nuncia. Tu non hai passato per questa esperienza. L'istinto materno esiste nelle donne al di sopra del parto. Esatto. È un istinto che è universale. Ma io posso essere sicura, ti dico, essere madre, l'istinto di madre di una non madre è diverso, molto diverso, e questo tutta la spiritualità riesce a dire chiaro. Perché ha lavorato. Non è suo, Certo che non però bisogna vedere che rapporto hanno da mettere a posto. Di principio, non è quello il principio, e poi lo devi fare, se lo fai perché sai in coscienza che lo devi fare, non lo fai per me, è un altro discorso. Ti trovi in una situazione, ma non che di principio il bambino va picchiato. No, questo nessuno sta dicendo questo. Nessuno sta dicendo questo, ma Gesù si è lasciato picchiare. Quindi si è lasciato sputare in faccia, si è lasciato immolare, e quindi non dimentichiamo l'esempio di Gesù. Non siamo qui a discutere il caso privato o particolare di ognuno, perché ognuno deve sapere come agire, perché la responsabilità non sei tu, io a giudicare nessuno come si è comportato. È quello lì, a responsabilità mia. Per questo mia vicina, mia sorella, mia madre può dire che tutto ciò che vuole sull'educazione mia con mio figlio, il mio relazionamento mio con mio figlio. Ma chi dovrà giudicarmi? L'unico giudizio che devo prendere in considerazione è quello che risponderò a Dio. Cosa ho fatto di quello che mi hanno consegnato. E quindi è una situazione che è molto difficile discutere non essendo dentro la situazione. Anche se io lo so cos'è, immagino cosa deve essere la sofferenza di una madre che perde un figlio, ma io non ho quella situazione. Io posso cercare di avaliare, di valutare, di aiutare, di dire andiamo avanti, ma io non lo so il dolore che ognuno ha dentro, perché ognuno percepisce il dolore in modi diversi. E quindi siamo esseri umani diversi, con esperienze diverse, con opportunità diverse. Un giorno arriveremo che non sarà più necessario questa esperienza a nessuno,
Ma enquanto sia necessario, per tanti può essere ancora molto necessario. Per tanti sarebbe ancora necessario. E il mondo non sarebbe oggi com'è. La mancanza dell'educazione nella famiglia, dell'educazione spirituale, dell'educazione morale e civica, dell'educazione che noi abbiamo avuto, sbagliato o no, ci ha fatto essere quello che siamo oggi. I giovani di oggi non arriveranno dove siamo arrivati noi. Non arriveranno dove siamo arrivati noi. E l'errore è sempre quello. Io non agirò con i miei figli come hanno agito i miei genitori. Guai, abbiamo perso la strada. È lì la difficoltà. Ho lavorato come matto quando avevo 14 anni, uscivo dalla scuola e andavo a lavorare. Io a casa lavoravo e aiutavo perché non potevo andare a giocare enquanto non finivo di aiutare a casa a fare dei lavori, enquanto non aiutavo. Ossia, questo mi ha aiutato a crescere, a collaborare, a fare parte di un gruppo dove io posso essere utile. E lì questo è finito. Ah, mio figlio, io lavorerò, ho lavorato tanto, mio figlio non avrà bisogno di lavorare. Con 18 anni c'è la macchina, c'è questo, c'è quello, c'è quell'altro, ti suicidano, si drogano, hanno una vita dove non hai perché? Perché io non voglio fare con mio figlio quello che mio papà ha fatto a me. Ma ci ha fatto male? Ci ha fatto male? No. E quindi, quindi non posso dare nulla a mio figlio? Pode, ma desde che abbia i limiti. E noi abbiamo perso la strada dei limiti in questa situazione. E non è giudicare nessuno, ma io devo sapere come agire. Come fa una madre a mettere un figlio fuori di casa? Se non mi rispetta, non può rimanere sotto il mio tetto, perché la casa è mia, non è sua. L'ho comprato io, tu sei ospite. E qui dentro deve rispettare me. Se non mi rispetti, non può vivere con me. Ah, dove va a vivere? Dove vuole. O impari a rispettare o vai a vivere dove vuole. E quindi io non posso lasciare un tiranno venire a casa mia a dire cosa devo fare io con una vita che ho costruito io. Perché è figlio. Via. La mia madre, con tutto il sbaglio, errore che ha fatto, una volta una confusione molto grande perché lei era molto arrabbiata e da sola, tutto, e mi ha detto, ti dico una cosa, e non dimentica, impara con i miei errori perché un giorno avrà un figlio, non sono perfetta, lo so, ma impara con i miei errori, perché così non ripeti. Era come 15 anni in questo tempo e mai ho dimenticato. Io ho imparato, non faccio lo stesso. Esatto, neanche, non è da ripetere, perché l'altro deve essere esempio per noi, per vedere come voglio essere e come io non voglio essere. È semplicemente così, non è perché io giudichi la vita o come si comporta o cosa fa, ma è perché io abbia la coscienza di quello che voglio io. Ma se io seguo il Vangelo, qui è chiaro, ok? Uno dei due è stato colpevole, ossia comportatevi in modo a meritare il piacere divino che Dio concede alla maternità. E contenete i cattivi principi nati dall'esistenza precedente. È lì che noi dobbiamo stare molto attenti. L'amore deve fare parte, perché anche questi gesti che noi non sappiamo in che limiti arrivano, ma sono sempre basati sull'amore. Non hanno piedi di gallina, non cigli porcini. Grazie a tutti. Abbiamo 10 minuti di ritardo, Senhor Jesus, Padre amado. Grazie, Senhor Jesus, per questo Evangelho de luce. Grazie per tutta questa opportunità, Senhor Jesus, di servire, di crescere, di auxiliare e di vivere, Senhor Jesus, dentro dei tuoi insegnamenti. Che possiamo fare della nostra vita
La base sempre con l'amore, Senhor Jesus, perché l'amore perdona tutto. È l'amore che ci ha insegnato, l'amore che non sappiamo ancora che tipo di amore, con quale amore amiamo, ma sappiamo, Senhor Jesus, che il tuo Vangelo in noi e chiedendoti sempre cosa farebbe Gesù in questo momento, ci aiuterà sempre a avere, Senhor, la strada giusta. Grazie Gesù, così sia. Sì.